ho rivisto il giardino, il giardinetto contiguo, le palme del viale, la cancellata rozza dalla quale mi protese la mano ed il confetto. Piccolino, che fai solo soletto? Sto giocando al diluvio universale. Accennai gli strumenti, le bizzarre cose che modellavo nella sabbia, ed ella si chinò come chi abbia fretta d'un bacio e fretta di ritrarre la bocca, e mi baciò tra le sbarre come si bacia un uccellino in gabbia. Sempre ch'io viva, rivedrò l'incanto di quel volto tra le sbarre quadre. La nuca mi serrò con le mani ladre, ed io stupivo di vedermi accanto a quel viso, quella bocca tanto, tanto diversa dalla bocca di mia madre. Piccolino, ti piaccio che mi guardi? Sei qui per i bagni? Ed affittate là? Subito mi lasciò, con negli sguardi, un vano sogno. Ricordai più tardi, un vano sogno di maternità. Una cocotte. Che vuol dire, mammina? Vuol dire che è una cattiva signorina. Non bisogna parlare alla vicina. Cocotte. La strana voce parigina dava alla mia fantasia bambina un senso buffo d'uovo e di gallina. Pensavo deità favoleggiate, i naviganti e l'isole felici. Cocotte. Le fate intese a malefici, con cibi e bevande affatturate. Fate saranno, chissà quali fate e in chissà quali tenebrosi uffici. Un giorno, giorni dopo, mi chiamò tra le sbarre fiorite di verbene. «Oh piccolino, che non mi vuoi più bene? È vero che sei una cocotte?» Perdutamente rise e mi baciò con le pupille di tristezza piene. Tra le gioie defunte e i disinganni, dopo 20 anni, oggi si ravviva il tuo sorriso. Dove sei, cattiva signorina? Sei viva? Come inganni? Meglio per te non essere più viva. La discesa terribile degli anni. Ohimè, da che non giova il tuo belletto e il cosmetico già fa mala prova, l'ultimo amante disertò l'alcova. Uno, sol uno, il piccolo folletto che donasti d'un bacio ed un confetto. Dopo 20 anni, oggi, ti ritrova. In sogno e t'ama, in sogno, e dice t'amo. Da quel mattino dell'infanzia pura, forse ho amato te sola, o creatura. Forse ho amato te sola, e ti richiamo. Se leggi questi versi di richiamo, ritorna chi t'aspetta, o creatura. Vieni, che importa se non sei più quella che mi baciò quattrenne. Oggi t'agogno, o vestita di tempo. Oggi ho bisogno del tuo passato. Ti rifarò bella, come Carlotta, come Graziella, come tutte le donne del mio sogno. Il mio sogno è nutrito d'abbandono, di rimpianto. Non amo che le rose che non colsi. Non amo che le cose che potevano essere e non son state. Vedo la casa. Ecco le rose del bel giardino di 20 anni or sono. Oltre le sbarre, il tuo giardino intatto fra gli eucalipti liguri si spazia. Vieni. T'accoglierà l'anima sazia. Fa ch'io riveda il tuo volto disfatto. Ti bacerò. Rifiorirà nell'atto sulla tua bocca l'ultima tua grazia. Vieni. Sarà come se a me, per mano, tu riportassi me stesso d'allora. Il bimbo parlerà con la signora. Risorgeremo dal tempo lontano. Vieni. Sarà come se a te, per mano, io riportassi te, giovane ancora.